Buongiorno da Leandro Maggi, tutto pronto domenica 14 gennaio per la tradizionale festa della Befana ed il classico Brusavecia. Spostata dal giorno 6 a questa domenica per la pioggia, sicuramente, nonostante l'imprevisto, raccoglierà nella cittadina bassopolesana centinaia di curiosi ed appassionati. Tra l'altro è l'unica Brusavecia sull'acqua e questa aumenta la curiosità e la suggestione. Anche quest'anno si è deciso di fare le cose in grande con la chiusura affidata addirittura ai fuochi d'artificio musicali. Per capire cosa bisogna aspettarsi per un augurio di una buona annata, ricordiamo la filastrocca. Pane e vin, la pinza sotto il camin. Fa ive a ponente, panocce niente. Fa ive a levante, panocce tante. Quindi faville a ponente, panocchie niente e faville a levante, panocchie tante. Dispiaceva tantissimo annullare questo evento, questa ormai tradizione consolidata secolare, sì, insomma da molti anni, insomma, ecco, e che la gente si sente ed è bella, insomma, trovarsi in questo momento così folcloristico, così caratteristico. Io vorrei ringraziare di cuore tutti i volontari che stanno lavorando e hanno lavorato tantissimo per fare questo evento, e quindi anche per loro vorrei che la gente, insomma, ci venisse a trovare, tantissimi come sempre. E quindi ci sarà il Brusavecia nel canale Naviglio e poi lo spettacolo con i fuochi, con la musica, insomma, che a Loreo porta qualcosa, insomma, di caratteristico e che solo Loreo, insomma, ha queste capacità data la logistica di avere, insomma, ecco. Vediamo, speriamo che domenica il tempo sia clemente, ce lo auguriamo tutti e quindi vi aspettiamo numerosi domenica prossima alle ore 19 per questo grande evento. Il Brusavecia a Loreo, detta in Veneto, è fra le più ambite di tutto il territorio, un po' perché la collocazione scenografica anche sull'acqua rende appetibile, rende accattivante quello che è il Brusavecia di cui abbiamo parlato adesso nei nostri interventi. Però un po' per quello, anche come diceva il presidente della Proloco prima, avendo una storicità dietro, avendo una cultura dietro quello che è proprio il Brusavecia fatto in piazza a Loreo, noi avendolo sull'acqua vorrei dire che è l'unico nel territorio che si svolge sull'acqua, sul canale Naviglio in centro al paese. Quindi questa cosa, oltre all'aspetto dei fuochi pirotecnici musicali, rende quell'evento qua, rende quell'appuntamento in centro del paese, lo rende ambito, lo rende, difatti noi tutti gli anni abbiamo un grosso numero, tutti gli anni il 6 di gennaio un grosso numero di visitatori, perché rispetto alla dimensione della città arriva molta gente. È uno dei nostri punti cardine, degli eventi punti cardine del nostro calendario annuale. Venite a trovarci, speriamo che il tempo sia, magari una giornata come questa sarebbe l'ideale, che c'è il sole come fosse primavera e ci fosse una giornata così, e senz'altro sarà un bel divertimento per i più piccoli e una grande pomeriggio anche per i più grandi.